Le vicilesse sono belle da vedere, sono le stesse che ti sanno pure amare. Le vicilesse sono donne, sì però, a te il tuo uomo, io la multa ti farò. Perché la musica è il fallo che mi dà, puoi anche abusarne perché non farà male mai. Tu provi a ballare, che sbaglio stare insieme a noi. Bailando, bailando, bailando. Tutti a sinistra, vivella la calça, ingraça il suo sapato, e paga di macho. Posizione di corsa. Visto che parliamo di ballo, dovete fare 30 secondi di ballo almeno. Allora potete scegliere un cavallo di battaglia, tipo un buzzer, polka, polka, polka. Allora una polka loro, mentre a voi un rock'n'roll acrobatico. La coppia vincitrice della serata è la numero due. Sul palco. Allora consegniamo il trofeo ai campioni di campo basso. Buonanotte a tutti i grandi. Siamo troppo in mondo. Ciao! Ciao! Ciao!